Morca le piante se c'è qualcosa Intanto lui va su seduto Basta è già caduto dentro nel buco figurati No lui è andato dentro nel buco che c'è su No va bene qua ascolta No è meglio che veda Vediamo che sta preparando il sentiero Andiamo Andiamo Hop Andiamo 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 Anche da qua si può scendere Te lo ricordi Esatto Ci dico la pianta in mezzo alle balle Eh ma va Bravo Andiamo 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 E